ti ho detto se vuoi vengo a prenderti in braccio oddio non mi hai visto a me? no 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 non mi hai messo i piedi? per terra Ti vengo a prendere? Dai, fai veloce Fai veloce Dai, ci sei quasi Sì ma lì c'è tutta l'acqua Che schifo Guarda c'è quel sasso lì Metti il piedino lì Io lo son passato Ma faccia anche questa commedia anche per tornare indietro No dai Che scorsi Vado Dai